Un amico gli fa all'altro, ammazza, ogni volta che uscimo per locali, io quando torno a casa, ti giuro, parcheggio piano piano, salgo le scale gattonando, apro le porte pianissimo, ma come entro in camera, mi moglie se sveglia e mi pianta un casino della madonna. Dice, lo so, però te, vedi, sbagli il metodo, lo sai come faccio io? Io entro, arrivo a casa, sgommo qua la macchina, parcheggio nei garage, salgo le scale, faccio un casino della madonna, apro la porta, accendo la luce, io mi metto vicino a lei, io accarezzo il fondo schiena, io faccio nell'orecchio, amore, che ha fame una sveltina, vedessi come fa finta di dormire?